vista la gara dei 200 rana femminile con la nostra Pescatori in ottava corsia, Gerash, Brownson, Hill, Horner, Lamperer, Kuzmina, Moes e Pescatori ai 50 metri. Vediamo la Gerash, la Horner che è in testa con Pescatori in ottava posizione, Horner in testa, vi ricordo anche il record della Horner, record del mondo e record europeo 2:27:40, primato italiano 2:31:75 della Manuela Dalla Valle. Ci avviciniamo ora ai primi 100 metri, la Horner è ancora nettamente in testa. In corsia 6 c'è la sovietica Kuzmina che è seconda, 1:11:82 il passaggio della Horner. La Pescatori è settima, 1:14:43 il tempo della Pescatori che è settima. È un buon passaggio, abbastanza vicino al record italiano della Valle. Buon passaggio per la Pescatori. Horner sempre in testa, aumenta il suo vantaggio la Kuzmina, ma sta venendo bene anche la belga Lamperer che lotta per il podio, lotta per la medaglia d'argento la Lamperer. Sempre intorno al settimo posto la Pescatori, anche per quanto riguarda la Horner siamo a livello di record mondiale, possibilità ancora di un bis a livello di record del mondo, il tempo da battere vi ricordo è 2:27:40 e non ce l'ha fatta per un doppio, 2:27:49 per soli 9 centesimi la Horner non ottiene il record, mentre la Pescatori è sesta, splendida gara della Pescatori, 2:34:47 per Rossella Pescatori alla prima esperienza ad altissimo livello, un brillantissimo sesto posto, ha scavalcato due atlete, la Gerash addirittura, Silvia Gerash che è stata una grandissima e la Susanna Brownson che stamattina avevano gareggiato più veloci di lei, e dunque con questa gara la Pescatori ha confermato di aver strameritato questo suo ingresso in finale. Bella prestazione anche della Horner a soli 9 centesimi dal suo record del mondo, quindi resta un solo record del mondo, quello che è stato ottenuto in precedenza dall'ungherese Tamás Dárny. Soltanto un record del mondo oggi, nessun primato italiano ancora migliorato in questa seconda giornata dei campionati europei. Vi riepilogo rapidamente i piazzamenti degli italiani nelle finali, quinto posto per Battistelli nella gara dei 400,